Ciao bimbi, buongiorno, buona settimana a tutti. Questa settimana impareremo il suono gn, dato dall'insieme della consonante g unita all'altra consonante n. Gn insieme si leggono gn. Vediamo un po' di esempi, ok? Gn come gnomo oppure come ragnatela. Vediamo come si formano. Componiamo i suoni. Gn più A dà il suono gna, giusto? E infatti guardate un po' qua, viene scritto ragnatela. Andiamo avanti. Gn più la vocale E dà il suono gne. Vediamo che parola viene fuori. La parola vigne. Gn più la vocale I fa venire fuori il suono gni. Vediamo cosa c'è di parolina. Ragni. Ok? Gn più O fa venire fuori la parola gnocchi, suono gno. Gn più U viene fuori il suono gnu. Gnu un animale, lo conoscete? Ora vi faccio vedere tutte le immagini. Eccolo qua, lo gnu. Ok, adesso che abbiamo imparato questa regola, è facile, non è per nulla difficile, ci possiamo esercitare tutti insieme ripetendo i suoni gna, gne, gni, gno e gnu. Di nuovo, gn più a gna, gn più e gne, gn più i gni, gn più o gno, gn più u gnu. Attenzione, vi faccio notare una cosa: ci può solo stare una vocale dopo il suono gn, o la A, o la E, o la I, o la O, o la U, una sola vocale. C'è qualche eccezione, ma la impareremo poi, non in questo momento. Quindi, attenzione, adesso all'ultima immagine, eccola qua, guardate bene. Gna, gne, gno, gnu non vogliono la I perché vale la regola che vi ho detto prima, solo una vocale dopo il suono gn. Gnomo, ragno, cigno, castagna. Vedete, c'è solo una vocale dopo, non ce ne sono altre. Vietato. Ok, bimbi, allora questo è il primo video della lezione del suono gn. Dovrete poi successivamente eseguire le schede, fare la lettura del suono gn e l'autodettato, anzi no, il video dettato come quello dell'altro giorno sui suoni dolci e duri, gago, gu, gegi. Vi abbraccio tutti, un bacio, ciao bimbi!